Cecchelin Angelo, 101 macchiette, satire, commenti, ricordi del comico popolare triestino Angelo Cecchelin Trani, 1929 Cecchelin Angelo, Cecchelin racconta, autobiografia pubblicata sul giornale di Torino dal 26 aprile al 10 maggio 1946 Cecchelin Angelo, Quazzolo P, a cura di, l'amor noix e brodo defasoi. Commedia in un atto e l'avvocato Strazzacavei. Commedia filosofico grottesca in un atto e. Diverse botte, Metauro, 2005.